Glorioso Domenico Savio, santo fanciullo di eroiche virtù cristiane, patrono delle donne gestanti, in quanto con la tua intercessione, quando ancora eri qui sulla terra, salvasti la vita ad una tua sorellina che stava per venire alla luce, intercedi, te ne preghiamo, per tutti i nascituri, specialmente per quelli che sono in pericolo di vita. Proteggi i bambini e intercedi per i giovani, affinché non si lasciano prendere dallo scoraggiamento e soprattutto a ciò che si allontanino dai vizi giustificati e propagandati dal modernismo apostata, essendo tu anche protettore dei tierichetti, intercedi affinché lo Spirito Santo susciti copiose vocazioni nella vigna del Signore. Consapevoli del tuo buon cuore e pertanto fiduciosi che la nostra preghiera troverà accoglimento, ti manifestiamo tutta la nostra devozione nella speranza di poterti ringraziare un giorno nel Regno Celeste. Così sia.